Ti proteggerò dalle paure delle ipocondrie, del turbamente che da oggi incontrerai per la tua via, dalle ingiustizie e dagli inganni del tuo tempo, dai fallimenti che per tua natura normalmente attirerai. Ti solleverò dai dolori e dai tuoi sbalzi tumori, dalle ossessioni delle tue manie, supererò le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce per non farti invecchiare e guarirai da tutte le malattie, perché sei un essere speciale ed io avrò cura di te. Vagavo per i campi del Tennessee, come mi è vero arrivato, chissà, non hai fiori bianchi per me, più veloci di acqua e i miei sogni attraversano il mare. Ti porterò soprattutto il silenzio e la pazienza. Percorreremo insieme le vie che portano l'essenza, i profumi d'amore. Inebrieranno i nostri corpi, la bonaccia d'agosto non calmerà i nostri sensi. Tesserò i tuoi capelli come trame di un canto. Conosco le leggi del mondo e te ne farò dono. Supererò le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce. Per non farti invecchiare, ti salverò da ogni malinconia. Perché sei un essere speciale ed io avrò cura di te. Io sì che avrò cura di te.